So what I was saying could be Bella a tutti ragazzi, benvenuti in questo video ragazzi, dove noi unboxeremo ragazzi il mio nuovo mazzo da gaming X Pharma ragazzi. Usiamo questo taglierino ragazzi, se vedete il taglierino per fare l'unboxing sì, non so se avete capito ragazzi, questo qui era un unboxing ragazzi. Adesso apriamo questa scatola ragazzi. Ok ragazzi, passiamo per di qua. Ecco ragazzi, ho avuto un problema tecnico ragazzi. Ora continuiamo ragazzi ad aprire questo ragazzi, mouse da gaming ragazzi. Molto bene. Carta. Carta, vitamina D, vitamina D, il glicerabline, uno scontrino, questo qui è lo scontrino, e poi il mouse da gaming ragazzi. È già acceso ragazzi, mica perché ce l'avevo già io ragazzi. C'era in questa scatola, vedete era in questa scatola ragazzi. Speriamo che ci vediamo nel prossimo video, se non muoio prima ragazzi. Quindi ragazzi, ecco il mio nuovo unboxing, perché io vorrei adesso fare un altro volevo adesso fare un altro video Hey, get in my way and try to block me, I'ma show aggression. Slide on your block like Danny Glover with a lethal weapon. I fucked your thought, she gave me top, I guess that's my confession. Got no regrets, I made mistakes, but I learned from my lessons. Trapping by the stove, villains pull up.